gettare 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 come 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 secondo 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 caro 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 coppia coppia capire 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 taglia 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 proprio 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 per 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 Come. Secondo. Secondo. Caro. Caro. Coppia. Coppia. Capire. Capire. Taglia. Taglia. Proprio. Proprio. Perdonare. Perdonare. Cioccolato. Cioccolato. Parimento. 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 Vasto. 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 Solo. Angelo. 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 Arachide. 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 Mordere. Mordere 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 Saldi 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 Ottavo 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 Bene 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 Guaio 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 Parimento Parimento Vasto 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 Solo Angelo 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 Arachide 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 Mordere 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 Saldi Saldi Ottavo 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 Bene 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 Guaio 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 O O O O O Martello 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 Noi. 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 Elicottero. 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 Differenza. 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 Contenere. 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 pure di fronte di fronte passaggio passaggio o o martello martello noi noi elicottero elicottero differenza differenza contenere contenere generalmente generalmente pure pure di fronte di fronte passaggio passaggio pesante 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 museo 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 mai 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 IS pri primo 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 Interessante Apprezzare Pace Importante Dentifricio Dentifricio Pesante Pesante Museo Museo Mai Mai Primo Primo Apprezzare Apprezzare Pace Pace Importante Importante Dentifricio Dentifricio Prestare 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 Sentire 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Colpa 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 Fortunato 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 Vita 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 Accedere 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Classe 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 Privato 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 Prestare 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 Sentire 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 I soldi I soldi I soldi Colpa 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 Mitra Cosa Cosa Con orer privato splendere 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 guadagno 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 oceano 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 durante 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 miracolo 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 discorso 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 condividere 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 Mal di stomaco Colla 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 Noioso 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 Splendere Splendere Guadagno Guadagno Oceano Oceano Durante Durante Miracolo Miracolo Discorso Discorso Condividere Condividere Mal di stomaco Mal di stomaco Colla Colla Noioso Noioso Regalo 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 Spiegare Legalo Legal linguaggio ottenere cura appartenere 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 giunghila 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 leggere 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 regalo regalo in giro in giro pubblico pubblico spiegare spiegare linguaggio linguaggio ottenere ottenere cura cura appartenere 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 giunghila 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 leggere leggere prendere in prestito prendere prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito corona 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 e stare in piedi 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 capace potrebbe ricco ricco pensare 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 loro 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 così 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 aspettare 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 corona stare in piedi stare in piedi capace capace potrebbe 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 ricco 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 pensare pensare aspettare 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 buio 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 isola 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 comico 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 simpatico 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 chiodo villaggio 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 piatto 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 marzo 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 questi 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 cravatta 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 buio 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 isola isola comico simpatico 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 chiodo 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 villaggio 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 buio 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 attraverso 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 Qualunque Signore Signore Doppio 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 Obiettivo Perfezionare Perfezionare Attraverso Attraverso Qualunque Qualunque Signore Signore Doppio Doppio Soleggiato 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 Obiettivo Obiettivo Dietro a Dietro a Perfezionare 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 Liscio Liscio Tradizionale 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 Diligente Spazio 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 Ulteriore Poteva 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 Creare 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 Grotta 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 Tutti e due. Tradizionale. Tradizionale. Diligente. Diligente. Spazio. Spazio. Ulteriore. Ulteriore. Poteva. Poteva. Creare. Creare. Grotta. Grotta. Corto. Corto. Senza. Senza. Tutti e due. Tutti e due. Spingere. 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 Ospedale. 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 Gusto. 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 Imbarazzato. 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 insieme dormire dormire nulla nulla stanco stanco quale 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 gusto imbarazzato imbarazzato insieme insieme dormire dormire nulla nulla stanco stanco quale quale male male grado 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 vista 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 linea linea certo certo metallo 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 nervoso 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 Salato. Riparazione. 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 Sacco. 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 Passatempo. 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 Grado. Grado. Vista. Vista. Linea zigzag. Linea zigzag. Certo. Certo. Metallo. Metallo. Nervoso. Nervoso. Salato. Salato. Riparazione. Riparazione. Sacco. Passatempo. Sacco. Passatempo. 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 favore lavoro appena appena amichevole amichevole undicesimo undicesimo spesso spesso ambulanza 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 qualcosa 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 preferire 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 giapponese giapponese favore favore lavoro lavoro appena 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 amichevole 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 undicesimo undicesimo spesso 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 preferire azienda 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 spesso lago lago hanche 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 salvare salvare castello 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 magnete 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 olio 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 attento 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 polpo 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 circo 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 azienda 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 lago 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 anche anche salvare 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 castello castello magnete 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 olio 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 attento attento polpo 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 circo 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 esprimere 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 a buon mercato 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 Taxi Grido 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 Seguire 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 Presto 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Box auto Mezzo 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 Diventare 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 Bisogno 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 Esprimere Esprimere A buon mercato A buon mercato A buon mercato Taxi Taxi Grido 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 Seguire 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 Box auto. Mezzo. Mezzo. Diventare. Diventare. Bisogno. Bisogno. Perdere. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Trascorrere. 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 Sedersi. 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 Drogheria. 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 Cartello. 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 Introdurre. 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 Primestre. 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 Citare. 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 Perdere. Perdere. Che cosa? Che cosa? Di chi? Di chi? Trascorrere. Trascorrere. Sedersi. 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 Drogheria. Drogheria. Cartello. Cartello. Introdurre. Introdurre. Trimestre. Trimestre. Citare. Citare. Ordine. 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 Insetto. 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 Preferito. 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 Quotidiano. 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 Passato. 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 Soffio. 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 Avviso. avviso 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 rosa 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 fretta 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 assistere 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 ordine ordine insetto insetto preferito preferito quotidiano quotidiano passato passato soffio soffio avviso avviso rosa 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 FRETTA ASSISTERE SOPRA SOPRA PERSONA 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 ragazzo genitori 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 fuga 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 palestra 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 vero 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 anche se anche se anche se anche se anche se accanto sopra sopra persona persona paradiso paradiso ragazzo ragazzo genitori genitori fuga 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 carri pari clas pari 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 Anche se. Anche se. Accanto. Accanto. Generale. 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 Mostrare. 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 Causa. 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 Confortevole. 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 Fornitura. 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 Insegnare. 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 Globo. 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 Dolce. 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 Dizionario. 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 Irritato. irritato generale mostrare mostrare causa confortevole fornitura fornitura insegnare insegnare globo globo dolce dolce ancora sciopero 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo soggetto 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 sabbia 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 movimento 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 ruvido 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 misurare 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 maniglia Maniglia Università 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 Ancora Ancora Sciopero Sciopero Essere d'accordo Soggetto Sabbia Sabbia Movimento Movimento Ruvido Ruvido Misurare Misurare Maniglia Maniglia Università Università Continua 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 Storia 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 Scambio Diffusione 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 Amaro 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 Momento. Riempire. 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 Nascondere. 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 Perché? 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 Permettere. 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 Continua. Continua. Storia. Storia. Scambio. Scambio. Diffusione. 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 Amaro. Amaro. Momento. Momento. Riempire. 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 Nascondere. Nascondere Perché Perché Permettere Permettere Roccia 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 Pratica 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 Abbraccio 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 Spiagge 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 Posare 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 Lacrima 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 Volere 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 Servire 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 Roccia Roccia Pratica Pratica Abbraccio Abbraccio Spiaggia Spiaggia Tirare Posare Posare Disegnare Disegnare Lacrima Volere Volere Servire Servire Suolo Suolo Crepa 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 Ufficio Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Postale stazione il quarto il quarto il quarto il quarto cittadina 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 avventura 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 lupo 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 silenzioso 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 vaso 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 suolo suolo crepa crepa ufficio postale ufficio postale stazione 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 il quarto il quarto il quarto cittadina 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 avventura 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 lupo lupo faint silenzioso silenzioso vaso vaso stupido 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 Terribile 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Sesto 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 Palazzo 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Linea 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 Starnuto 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 Nessuno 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 Coca Cola Coca Cola Coca Cola Stupido Stupido Terribile Terribile Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Sesto Sesto Palazzo Palazzo A voce alta A voce alta Linea Linea Starnuto Starnuto Nessuno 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 Coca Cola Coca Cola Bagno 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Due volte Adere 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 Costruire Guarbaroba Guarbaroba Impaurito Moderno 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 Da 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 Conoscere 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 Bagno Bagno Due Volte Due Volte Aderire Aderire Corretta Corretta Costruire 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 Guardaroba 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 Impaurito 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 Moderno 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 Da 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 Conoscere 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 Paio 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 Maspero Abbast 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 Strisciare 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi a piedi Data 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 macchina macchina meglio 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 già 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 parecchi parecchi paio paio aspro aspro abbastanza abbastanza strisciare strisciare escursioni a piedi escursioni a piedi data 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 macchina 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 meglio meglio già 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 mossa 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 tesoro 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 fiducia fiducia rotolo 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 costa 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 ascolta metà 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 maleducato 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 scienza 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 sveglio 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 mossa mossa tesoro fiducia rotolo costa ascolta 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 metà maleducato maleducato scienza scienza sveglio sveglio di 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 diplomato diplomato solitario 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 entrata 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 Tavolo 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 Famoso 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 Dito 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 Ingegnare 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 Pellacanestro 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 Dare Dare Diplomato Solitario Solitario Entrata Entrata Tavolo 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 Famoso Famoso Dito Dito Ingegnere Ingegnere Pellacanestro Pellacanestro Dare Forma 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 Mercato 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 Utile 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 Gattino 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 Contro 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 Mit Contro Deve Deve Deve. Per favore. Per favore. Per favore. Dividere. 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 Sbucciare. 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 Congratulazione. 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 Forma. Forma. Mercato. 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 Utile. Utile. Gattino. Gattino. Contro. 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 Deve. Deve. Per favore. Per favore. Sbucciare. Dividere. Dividere. Sbucciare. Sbucciare. Congratulazione. Congratulazione. Rumoroso. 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 Copia. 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 Strano. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Guida. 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 Incontro. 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 Affamato. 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 Ombrello. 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 Francese. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Romoroso. Romoroso. Copia. Copia. Strano. Strano. Un altro. Un altro. Guida. Guida. Incontro. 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 Francese. Mal di denti. Mal di denti. Popolare. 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 Rispetto. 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 Giovane. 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 Cerchio. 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 Timido. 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 Delizioso. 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 Delizioso Ignorare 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 Tonno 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 Incidente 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 Dimenticare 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 Popolare Popolare RISPETTO RISPETTO GIOVANE GIOVANE CERCHIO CERCHIO TIMIDO TIMIDO DELIZIOSO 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 IGNORARE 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 INCIDENTO INCIDENTE INCIDENTE DIMENTICARE dimenticare paura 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 eccitare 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 desiderio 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 significare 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 onesto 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 parete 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 grassiare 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 raccogliere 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 velocemente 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 Desiderio Desiderio Significare Significare Onesto Onesto Parete Graffiare Graffiare Raccogliere Minuscolo Velocemente Velocemente Aumentare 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 Scusarsi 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 Mensola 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 Ladro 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 Coraggio Convergif Ham Groceri Coraggio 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 Marommellata Marmellata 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 Scalata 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 Natale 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 Sangue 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 Scogliattolo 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 Aumentare Aumentare Scusarsi Scusarsi Mensola Ladro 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 Coraggio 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 Marmellata Marmellata Scogliattolo Scogliattolo Io ho scoperto reat everyone Locati Il sangue scogliattolo scogliattolo polvere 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 premio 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 genere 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 3 3 3 3 tosse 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 ritorno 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 bolla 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 Ogni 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 Serratura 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 Ragno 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 Polvere Polvere Premio Premio Genere Genere Tra Tra Tosse Tosse Ritorno Ritorno Bolla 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 Ragno Disco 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 Erba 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 Immagine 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 Sposare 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 Prendere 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 Presto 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 Morto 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 Medicina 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 Rompere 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 Fazzoletto fazzoletto disco erba immagine sposare prendere presto presto morto medicina medicina rompere rompere fazzoletto fazzoletto cinese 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 maniera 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 dolore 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 da qualche parte dovere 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 dinosauro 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 contare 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 SÊ sparare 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 salta salta cinese maniera maniera dolore dolore da qualche parte da qualche parte dovere dovere dinosauro dinosauro contare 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 se se sparare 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 salta salta passo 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 sem sembrare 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 arrabbi arrabbiato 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 pilota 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 Film, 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 pezzo, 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 pezzo. Vario Vacanza Vacanza Fallimento Fallimento Arrabbiato Arrabbiato Pilota Vela Vario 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 Vacanza Vacanza Fallimento Fallimento Pazzo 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 Perdono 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 lavanderia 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 intelligente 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 una volta una volta una volta una volta scacchi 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 spazzare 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 confuso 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 aspettarsi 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 lavanderia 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 spazzare spazzare settimo settimo confuso aspettarsi aspettarsi poesia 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 portare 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 pulito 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa odiare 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 rifiuto credere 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 frustrare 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 dentro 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 maggior parte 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 Poesia Portare Pulito Pulito Vicino di casa Odiare Rifiuto Rifiuto Credere Credere Frustrare Frustrare Dentro Dentro Maggior parte Maggior parte Altro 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 Lingua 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 Secolo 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 Allievo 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 Patata Scegliere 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Febbre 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 Altro Altro Pericoloso Pericoloso Lingua Lingua Pettine Pettine Secolo Secolo Allievo Allievo Patata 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 Scegliere Scegliere Condanna Condanna Frase Condanna Frase Febbre Febbre Pigro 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 Contanti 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 Al di fuori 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 Raccontare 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 Luminosa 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 indossare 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 cucina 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 teatro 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 stagno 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 smussato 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 pigro pigro contanti contanti al di fuori al di fuori raccontare raccontare luminosa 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 indossare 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 cucina cucina teatro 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 stagno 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 smussato smussato pacco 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 fissare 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 straniero straniero 市eseeseeseeseeseeseeseeseeseeseeseeseese giro lotto lotto prezioso prezioso abitudine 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 volontà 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 capitano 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 difficile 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 pacco pacco fissare fissare straniero straniero giro giro lotto lotto prezioso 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 Volontà Capitano Capitano Difficile Difficile Vertiginoso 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 Niente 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 Crescere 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 Filato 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 Limite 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 Chiaramente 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 Trova. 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 Questo. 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 Corsa. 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 Vertiginoso. Vertiginoso. Niente. Niente. Crescere. Crescere. Dove? Dove? Filato. Filato. Limite. Limite. Chiaramente. Chiaramente. Trova. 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 Questo. Corsa. Corsa Capitale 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 Celebrare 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 Calma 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 Lamentarsi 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 Campo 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 Diverso. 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 Fra. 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 Tra me. Tra me. Tra me. Giornale. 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 Capitale. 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 Celebrare. Celebrare. Calma. Calma. Lamentarsi. Lamentarsi. Campo. Campo. Bloccare. Bloccare. Diverso. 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 Adesso. Diverso. Fra. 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 trame giornale progettista progettista gara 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 intelligente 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 conservare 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 mente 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 comunque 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato discutere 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 ristabilire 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 Viaggio Progettista Gara Gara Intelligente Conservare Mente Comunque Cartone animato Discutere Ristabilire Viaggio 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 Viaggio